Bar suonare stella? Bar stella ha detto suonare Lo sento dire suonare stella E' pronto? Dovrei fare delle ordinazioni se non dico la trava Delle ordinazioni Cosa significa voglio fare delle ordinazioni? Bravo Senti allora Non le segno sul mio conto perché ce l'ho per scaramanzia Se no si arrabbia Segniamolo con questa camera c'hai tu Che camera c'hai tu? La 206 Segniamola nella 206 E' forte Vabbè va Il signore si chiama Gianfranco Cannata Stavolta se lo ricorda bene il nome e coglione Vabbè 206 202 come domodossola 106 Così uno fa come che per esempio c'è 105 106 206 Questo è scemo Ha capito Allora si segna questa consumazione Allora Tu che vuoi? Un bicchiere d'acqua minerale Un bicchiere d'acqua minerale Va bene Che vi prendete voi? Un tramezzino Caffè Un tramezzino Caffè Facciamo delle foto Facciamo delle foto Euro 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 Mi fido Mi fido Le fotografie le facciamo in Sardegna Si In Sardegna Ci accompagni tu? Vero? Lui è sardo se non sbaglio Nella mia terra Tu sei sardo? Sono sardo Sei sardo? Sardissimo Dimostramelo E Lui è sardo E Lui è sardo Sardegna Noi sappiamo sicuramente qua dietro c'è la banca della RAI Allora gli strumenti ce l'abbiamo Quella cos'è quella? Una? Pala Un'altra pala Zappa Piccone Piccone Allora adesso sfondiamo qua Leviamo qua Ma a cazzo miglia? A cazzo miglia? Aspetta Capo A mandalire No Secondo te? Non di la power A chi? Io mi ricordo le prime tre lettere Ah bravo Ma sai cazzo miglia un po' Rita Pavone e Teddi Reno Eh? Pochino Vabbè Comunque questo è il famoso quadro della giocosa Adesso noi lo togliamo Sbuchiamo Arriviamo da là Ci prendiamo i soldi Ce ne andiamo Ok capo Siete pronti? Eccoci Che ore fai tu? Mezzogiorno e un quarto Io non ho le frecce E sette e dieci Che il mio orologio è fermo posta Aspetta Allora siamo pronti? Aspettate al mio via Ok Va bene? Sì Al mio tre Cominciamo Ok Siete pronti? Eccoci Tre Tre Cioè ma veramente E come hai detto che si chiamano? Collo, tollo, porco, orco, trono, lenzo, truto, orru, basso, bono, brundo, arbao, lusso, borro, ardo, pao, cucco, conco, descio, cao, basso, spano e madau Siete fermate un attimo ragazzi, fermatevi, non stanno giocando Marrocco, urgo, grabo, con sacco E, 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 e zucculo come sta Non lo so, poi ho tentato di uno zucco, zucco No, quello no Molutto come sta Non c'è neanche c'è, non esiste E perchè non lo fai un molutto Un molutto Eeeh Abbiamo perso Senti, vuoi giocare? Sì Vuoi giocare? No, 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 no Hai detto sì? Non mi fido Hai cambiato idea? No, perchè io non mi fido, i sardi non si fidano mai a giocare Non vuoi giocare? No E se mi fregano E se mi fregano E non ti arrabbi? Mi arrabbio sì Mi piace quando ti arrabbi Davvero Porca vera La gente mi debba pagare le gare, come? Eeeh Arrabbio, arrabbio Io non sono sempre giochernico e non vincere la buca Eh? Ma se è possibile che stanno sempre giù Shhh Ho sentito? Può essere che ho sentito? Shhh Fate finta di niente Nascondetevi Cioè, no, no, no State, state qua però Fate finta di niente Fischiate, fischiate Fischiate, fischiate Chi ha? Chi ha? Sono cannata Quale? Come e quale? Il solito? Il quinto componente della banda Puoi ripetere l'ultimo di cinquanta parole? Non ho capito bene Sono cannata Gianfranco Il musicista Va bene, ah? Oh, non mi piace questo, no Chi ha? So cannata Mi fate entrare Falle entrare Eccolo qua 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 So contentissimo Eccolo qua Vieni qua Vieni, vieni, vieni Siete qua Vieni, vieni, vieni Sì, che state a fare? Siamo qua Parliamo del più per meno Così un po' Sì Ci fanno qualche spazzatempo Così un po' Giocavate, giocavate Vuoi giocare? Sai che questo Questi sono Sì, che so qui? Questi sono I pacchi di bonoli Ora lì ce l'ha pupo Sì, pupo Sì, ce l'abbiamo Conosco amici della Rai Ah, ecco E qui vedi In uno dei due Vieni, vieni, vieni Sì In uno dei due ci sono dei fiori Sì E in un altro ci sono Un milione di euro Veramente, i soldi? Vuoi giocare? Sì Cioè in uno ci sono i fiori Sì, sì che voglio giocare E in uno ci sono un milione di euro Che sta veramente Vuoi giocare? Sì Ma si vince veramente? Veramente? Eh? Voglio giocare E quale scegli? Questo Quale? Questo qua voglio Vuoi cambiare? Non voglio cambiare, voglio questo Potrebbero esserci i fiori Voglio questo, voglio Eh? E se perdi? Perdi... Se perdi, perdi 100 mila euro Non me... Sei disposto? Non me forviate, voglio questo Allora, per la regolarità, giusto? Voglio questo, sì Importante fare le cose in piena regola Cosa significa importante fare le cose in piena regola? Significa... Bravo Allora, noi facciamo così Se tu trovi i milioni di euro E ci sono buone possibilità Sì Ti diamo un milione di euro Veramente? Se tu perdi, così Per le... 100 mila euro Mettete la forna a segno Ti risolvi Ti risolvi Veracca 100 100 mila euro vedo 100 mila euro? 100 mila euro Vuoi cambiare? No, voglio questo, voglio 100 mila euro Sì Allora, se qui c'è il milione di euro Sì Ti diamo un milione di euro, va bene Sì Se ci sono i fiori E ve prendete Certo, vinci i fiori Sì Va bene? Apriamo? Apriamo Vuoi cambiare? Voglio questo, voglio Scrapicchi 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 Come si dice? Apri Sì Fermi, fermi Sì Oh, attenzione Sì Ci potrebbero essere i fiori Ma io voglio questo qua Il Lazio e la Sicilia Eh? Allora, apriamo? Sì Va bene, vuoi cambiare? No, non vuoi cambiare Voglio questo qua, ve l'ho detto E allora, vediamo cosa c'è Qui, vediamo Sì Sì I fiori Bravo Ma che bravo Ha vinto i fiori 100 mila euro Ma un milione di euro? Pazienza Pazienza Pazienza? Sfortunato Sì Sfortunato il gioco Sfortunato in amore Eh? Che posso giocare io? Eh? No, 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 no Non puoi giocare Non puoi giocare Posso giocare io? No, non puoi giocare Perché? Perché volevi Quale scatola volevi? Quella della Sardegna Quella della Sardegna Quella della Sardegna? Una scatola della Sardegna No, dobbiamo Facciamola meglio Sì Quella della Sardegna Quella della Sardegna E come mai? E come mai? E come mai? Come sempre? Perché sei sardo? Sono sardo! E dimostramelo! E la Sardegna E la Sardegna E la Sardegna Pica su Caddo Corre currati cambiare Ho tutto visto in ballare Un bocadillo su gambole Ah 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 Pro ballare su twist E la Sardegna Pica su Caddo Corre currati cambiare Ho tutto visto in ballare Un bocadillo su gambole Ah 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 Pro ballare su twist Lo balare su twist Uh uh ah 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 Mi ha messano Per il Dio E la Sardegna Pica su Caddo Corre currati cambiare Ho tutto visto in ballare Un squat Lo ballare su twist Uhuuuh Ah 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 Chiumena, chiaro e ben nita, benillestita, non ballare con te, e la so serve che, Pika su cadu, curre currati cambiare, ho tutto visto ballare, bocca di su gamore, ho ballare su Tis, bocca di su gamore, ho ballare su Tis, bocca di su gamore, ho ballare su Tis.